L'hai trovato? L'hai trovato? No, non l'ho ancora trovato io Eh, neanche io l'ho trovato Ma è impossibile, cioè Cioè io non l'ho ancora trovato Ho scritto Cc maiuscolo Messi 00 No, trattino 00 Non mi è uscito Poi ho scritto Cc, cc Messi, no, stata Cc minuscolo Messi Trattino 00 Ma è uscito ancora Bella No, no Mi ha costruito Mi ha costruito Oddio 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 T'ho superato Dai, io mi abbassato un culo Sto facendo cagare le mie Che bello Che bello Oh cazzo Ma vaffanculo Accoltellato E vai Ciccom Ma dai Ma vaffanculo L'ho accoltellato due volte Lo strancio Ma vaffanculo L'ho accoltellato L'ho accoltellato L'ho accoltellato Che ma schicchiazzo L'ho accoltellato L'ho accoltellato L'ho accoltellato No Oh ma non usare Dai Ma c'è ma quello è invincibile Dai 12-3 vale Non vale Mi dispiace Mi ha accoltellato Mi dispiace Dai E vai MK48 Dai Dai L'ho accoltellato ancora C'è C'è Sono la pistola 15-15 C'è No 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 Dai Volevo essere io il primo Solo che questi Mi hanno accoltellato C'è Di 5 volte Mi hanno accoltellato C'è Ti rendi conto 5 volte C'è Oh non ti devi cazzare C'è No Mi cazzo Perché 5 volte Questa lobby Mi garba di brutto Questa lobby Mi garba di brutto Io non l'abbandono No Ora ti accoltello io Ora guarda Non ci godo Dirò Ora ti accoltello io Guarda non ci godo Guarda non ci godo Sono prima di sé Sono prima di sé Sono prima di sé Ci godo il coltello Ci godo il coltello Bello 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 No Oh la fine si vuole il coltello No No Che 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 E sto bastando che coltella E cos'ha l'executionerio Bravo E se Mi taglio Buono Ma vaffanculo che coltella Sì ma vaffanculo perché coltellate Il giaguar mi siamo Non c'è gusto Ma vaffanculo ancora Non ci credo Ma vaffanculo Ora che tipo l'hai C'è che armai ora Oh che armai Jet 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 Jet